Assessore Panontin, come mai la Giunta regionale ha pensato di dover fare un provvedimento di legge per combattere la nutria? Per la ragione sostanziale è questa, che i provvedimenti amministrativi, c'era stato un decreto del servizio caccia ancora dell'anno scorso che aveva già tentato di contenere il fenomeno attraverso determinate azioni sulla scorta di una indicazione che arrivava dall'Istituto Nazionale per la Protezione dell'Ambiente. Tuttavia le segnalazioni ripetute da parte di cittadini, ma soprattutto da parte dei consorzi di bonifica sugli ingenti danni, le stime dei danni che questa specie arreca alle sponde dei fiumi, soprattutto nelle pianure, ci ha indotti a elaborare un disegno di legge che affronta il tema in maniera più ampia, più completa e che dovrebbe fornire tutti gli strumenti necessari al contenimento di questa specie che sta infestando appunto tutti i fiumi della nostra pianura.